Bentornati, siamo qui al capannone. Hazel, oi, Hazel, mangia le fascette, saluta, bravissima. Siamo qua al capannone che sto facendo un paio di lavoretti di cura alla quattro porte perché è già stata venduta. Le macchine qua non stanno tanto in giro. Gli faccio un po' di manutenzione, preconsegna, gli cambio le boccole dietro dei bracci, chiamati anche caramelloni, i silent lock anteriori, già cambiato il trapezio, gli cambio anche le testine che sono andate e basta. Sta settimana, se tutto va bene, dovrei ritirare il progetto Blasfemia numero 2 e forse ci consegnano l'altra macchina, no? La BMW, no. Che ho comprato anche un'altra BMW all'asta che vi farò vedere, quella che andrà a sostituire la 528 che è stata, come si dice, presa per una vendita veloce, se non era l'auto per la Chiara. Alla Chiara gli passano le auto sotto il naso, poi lei decide se le vuole o no. E Chiara che sta facendo il suo mestiere, quindi sta preparando gli ordini delle bellissime BC Racing per una M3 e 46. Come saprete, Chiara spaccia ricambi per vabbè, maggior parte sono sempre BMW e Honda che facciamo, però trova anche roba per altre cose. E basta, vado avanti con questa e sono arrivati un po' di ricambi e intanto avevo già smontato la Civic, l'avevo già smontata. I caramelloni, ok, chiamati così grezzamente, che sono questi, sono esattamente questi qua, sono i caramelloni, ok, pastiglie, testine in terzo e i dischi. Per ora mi mancano questi qua che dovrebbero arrivare domani mattina, tutto il braccio intero perché sti cosi sono marci, e basta, dai, li cambio, monto e toglierò dal ponte domani a sto punto. Niente, il retro è rimontato, caramelloni nuovi e adesso vado avanti con l'altro. Come dicevo, cambio queste testine, non sono bruttissime ma sono da cambiare, già che è smontato glieli vado a sostituire. Rieccoci qua, ho finito con la quattro porte, i vari lavoretti di manutenzione, preconsegna, e questa macchina l'ho venduta a un ragazzo a cui gli ho fatto uno swap K, penso quasi un anno fa, a sto punto è passato un anno, e siccome sono arrivati altri upgrade da fare alla sua, perché sto matto qua la usa tutti i giorni, in pratica una EG Swap K20, e finalmente è arrivata una daily che le può piacere, così si fa una hatch nera e una quattro porte come tutti i giorni. Il lavoro più grosso è sull'anteriore, gli ho cambiato i trapezzi, testine dello sterzo, testine interno, cuffie della scatola, dischi, pastiglie nuove e bracci oscillanti superiori nuovi. Devo fargli ancora un mini intervento dentro, ma poi abbiamo finito su questa e la porto a fare la convergenza e lunedì la consegno. Dimenticavo, vaffanculo, finalmente ho una sigla, penso che sarà quella ufficiale, ma la musica è quella, mi sa che non va bene. Adesso vedremo se riesco a modificarlo prima di caricarlo
questo video o magari la carico così com'è. Questo video me lo fece qualche mese fa CC Media, che ve lo lascio i suoi link Instagram e YouTube sotto nella descrizione, e niente, beccatevi la sigla. Niente, sono nel caddy e vado da Diego, da Pretty Boy, e basta, faccio un paio di tirate col caddy. Povero mezzo, c'ha le gomme del 2008 sotto. Adesso vediamo. Ma già. Non è un caddy questo, cioè per avere solo una mappa e lo scarico non lo commenti, figa. Dal motore sono arrivato da Diego, gli ho detto ovviamente l'orario che arrivo, l'ho chiamato esattamente 7 minuti fa e non mi ha ancora aperto il cancello. Perché? Why? Qual è la tua scusa per avermi fatto aspettare 10 minuti davanti al cancello? Stavo giocando a Carix Drift con Enrico, quindi cioè, capitemi. Io so con cosa stava giocando. Con la sua stecchina e le due palline che si ritrova in tasca. Esattamente, con il mio pisellino stavo giocando a biliardo. Dai che scegliamo. Allora, rieccoci. Come potete notare c'è stata una piccola variazione di location. In pratica cosa è successo? Diego mi aveva chiamato che aveva una aveva una perdita d'acqua, e nella zona che era quello del filtro dell'olio, e quindi io ho detto tanto il tubo, sti cazzi, motori di 20 anni è normale che magari si crepa, ed è, aspetta che accendo, ed è il tubicino dell'acqua che va nella testata, ok? Ho dovuto spostare tutto il coso che raffredda l'olio sul filtro dell'olio, e perché ieri ho provato a sistemarlo 2 volte, ho cambiato il tubo, continuava a pisciare, alla fine ho detto ascolta Pritti, vengo domani e ce lo portiamo al capannone. Io adesso abilmente ho perso il tubo, aspetta che qua, e niente, il colpevole è questo. Ovviamente non era così pulito, era un bel color croccante così, e perdeva da qua, quindi mi sa che taglio, saldo un altro tubo e possiamo andare avanti a tirare un paio di Stronzate. scannate, vedi, figati ancora dopo. Niente, siamo qua con Priti e la Civic che gli ho fatto un anno adesso, è passato un annetto fa, e di nuovo da me, come ho spiegato nel video all'inizio, per altri upgrade, però finalmente ha deciso di comprarsi un'auto da tutti i giorni e smette di usare questa tutti i giorni. Quindi sono giocati parecchi jolly. allora, classico swap, come dice lui, K20 a 2. Per adesso è tutto originale, l'unica cosa che ha è la centralina e la mappa. Montano Doctronic e i semi assi con i controcazzi della Insane Shaft, giusto? Esattamente.
Ecco, gli abbiamo fatto l'upgrade dei freni, forato baffato davanti e dietro con una pastiglia bella piccante, un paio di tirate e poi te la puoi portare a casa. Io per il cambio. Spostato la telecamera, non so se si vedrà apriti in faccia, magari solo il naso e il mento. Quello fa provincia, ragazzi. Quello è... siamo in due, dai. E l'importanza di naso, figo. Vabbè dai, mi aspetto che alla tua età allora divento anch'io operato. Alla tua età avere ancora sti capelli no. Che io a 19 anni ero già così. Dentro. Beh, è il minimo. Si apre questo? Sì, ma non si richiude. Vabbè, allora a metà. Pre-VTEC. VTEC aperto. È tornata EcoBoost. Cosa dici di aver guidato una EG Swap K20 tutti i giorni? Ma che chi si fa, no, è K20 tutti i giorni, no, sono ragazzi, sono tutte seghe mentali. Posso dire che sono affidabili fino a un certo punto. Consumi? Troppi consumi. Troppi consumi. Ma di affidabilità cosa dici? Per i semiassi? Vabbè, ma lì è stato un errore mio. Vabbè, semiassi può capitare finché fai quelli ibridi, però da quando hai su lì il Sane Shaft non ha più un cazzo. Abbiamo dimenticato di dire che c'ha i BC Racing, ha tutto, cos'è che hai preso? Non Powerflex, cos'è che hai preso? Energy Suspension. Tutte Energy Suspension, tutte quelle minchiate lì. Però c'è altri problemi a parte i semiassi che sono scoppiati. Porco dio, 2 volte. Si può dire questa Beh, ormai l'abbiamo detta. 2 volte. 2 volte. La terza ho imparato a comprare le cose giuste. Sì. Spendere una volta e basta. Per spendere per sempre. Quando gli vediamo uscire dal cancello. Giusto non dare la possibilità di fare il video nessuno. Giusto non dare la possibilità.
foto su appare RB18 Bucchi. Così anche questo sempre entra nei tagliati. No, bucchine si può dire. Ah, si può dire. Buchi. Sì. Niente, possiamo chiudere qua il video. Saluta Diego. Salutate sorelle di Diego. E basta. Alla prossima.